Fumagalli proprio oggi doveva arrivare in ritardo in un giorno come questo, in un giorno come questo Lei è uno stronzo insensibile, stamattina è venuto a mancare mio padre, lo sa È la ventesima volta che muore Però avrò la mamma zoccola, che le devo dire? Lei ha una vaga idea di che giorno è oggi Domenica Oggi è l'anniversario della nostra azienda Guardi, questo è quanto me ne frega, guardi Se non la smette io la trasferisco a cercare il petrolio in mezzo all'oceano, è chiaro? Io non so nuotare, dovrebbe andarci lei Perché mai? Perché sei uno stronzo in galleggio Fumagalli, lei tiene a questo lavoro, sia sincero Vuole la verità? Sì Tutta la verità? Sì Mi sono scopato sua nonna Ma sei morta vent'anni fa? Ma come cazzo? Ora capisco perché è sempre così stressato Cosa? Questa moglie fa schifo, è una vecchia di me